Nella rotonda dedicata a Norman Zarcone, questa mattina un momento di silenzio e la deposizione di una corona di fiori in apertura alla terza giornata cittadina del merito, il cui scopo è quello di confermare il merito dentro e fuori il mondo accademico come criterio di valutazione e scelta. Presenti all'incontro il sindaco di Palermo Leoluca Orlando, autorità, rappresentanti dell'associazione Norma Zarcone e il padre di Norman, Claudio Zarcone, che ha fortemente ribadito la sua fermezza nel denunciare qualsiasi tipo di silenzio istituzionale. L'iniziativa prosegue nel pomeriggio con musica non stop e dibattiti. Noi continueremo a gridare, quando dico noi parlo anche con l'associazione che gli amici di Norman hanno creato, intestata a mio figlio stesso. Con la quale siamo qui per ricevere segnalazioni, per ricevere anche richieste d'aiuto da parte della gente. L'associazione è viva, la band, l'orchestra c'è, soltanto mancano le istituzioni, a partire dai vertici fino all'ultimo degli amministratori locali. Il Comune di Palermo ci sta sorreggendo e questo bisogna sottolinearlo. Il programma musicale di questa sera prevede numerosi artisti che si esibiranno al cinema De Seta, all'interno dei cantieri culturali della ZISA. Ci saranno il folk singer Pino Messina, Palermo a Mano Armata, i Quenet, il trio Ballarm e inoltre la Norman Zarcone Rock Orchestra. Qui nella giornata del ricordo e del merito. Il ricordo di Norman Zarcone è il merito, un valore che troppo spesso viene mortificato. Ogni anno siamo presenti in questa occasione nel ricordo di Norman insieme alla famiglia, insieme alla società civile e ai ragazzi che hanno condiviso con Norman un percorso che dopo la sua morte ha avuto un'evoluzione in positivo per il nostro territorio. Si cerca di far capire ai giovani della città di Palermo, in particolar modo ai giovani della periferia come era Norman, che le istituzioni con la loro presenza fanno capire che è giusto dare attenzione e dare una speranza a quei giovani che devono costruirsi un futuro. Lisa Sanfilippo per Giornale Cittadino Press, Palermo.